Ciao a tutti e bentrovati un'altra volta qui su Pianeta Mountain Bike. Come potete ben vedere indosso una camicia di flanella, questo vuol dire che fuori fa freddo, è arrivato l'autunno, è arrivato l'inverno ed è purtroppo tempo di parlare di rulli. Eh sì, perché il periodo invernale ci porta a pedalare all'interno, almeno che non siamo così fortunati da abitare al sud Italia e pedalare tutto l'anno. Cogliamo l'occasione di parlare di rulli per parlare del nuovissimo Zycle Z-Drive, l'ultimo nato del catalogo dell'azienda spagnola Zycle, di cui avevamo già testato in passato il rullo Wheel-On Z Pro Smart. Prima di addentrarci nelle caratteristiche principali dello Zycle Z-Drive, facciamo una piccola escursione nel raccontarvi chi sono i ragazzi di Zycle. Zycle è un'azienda spagnola nata da pochi anni che ha sostanzialmente preso le redini di quello che era il compartimento hardware di Be-Cool. Be-Cool è nata realizzando sia il comparto hardware sia il comparto software. Ad un certo punto ha deciso di smettere nel realizzare l'hardware, quindi i rulli veri e propri, e di concentrarsi solo sul software. Infatti Be-Cool è una app di allenamento molto simile a Swift o a Ruvi. Zycle, azienda spagnola, già realizzava la parte elettronica per Be-Cool, ha deciso di utilizzare il know-how che aveva nella realizzazione dei rulli e di continuare il lavoro di Be-Cool, andando a ampliare la gamma di quelli che erano i rulli Be-Cool, che adesso sono diventati a tutti gli effetti Zycle e vengono realizzati direttamente in Spagna. Una collaborazione che continua perché al momento dell'acquisto di un qualsiasi rullo Zycle all'interno c'è un buono per utilizzare gratuitamente Be-Cool per 3 mesi. Il rullo diretto Z-Drive di Zycle va quindi a completare l'offerta del catalogo dell'azienda spagnola, composto da 3 modelli. Lo Z-Drive, che è il rullo diretto, quindi quello che agisce direttamente sulla trasmissione della bicicletta, lo Z Pro Smart, che abbiamo già testato, che invece è un rullo wheel-on e va a lavorare sul copertone posteriore, e la Z-Bike, che invece è una smart bike completa di quelle che si trovano per esempio nelle palestre più avanzate tecnologicamente. Il rullo Zycle Z-Drive è un rullo interattivo, questo vuol dire che va a seguire esattamente gli input che arrivano dalle app di allenamento. È un rullo che sfrutta un impianto frenante ad altissima tecnologia. Qui vediamo il volano e la cinghia di distribuzione sono ben visibili all'esterno. Raggiunge una potenza massima di 1800 watt a 40 km/h, mentre a 10 km/h ha una potenza massima di 375 watt, quindi veramente i valori alti per allenarsi. In più simula una pendenza della strada fino al 20%, tutto quello che permette di effettuare un allenamento indoor completo sfruttando quelle che sono appunto le applicazioni di allenamento come possono essere Swift, Ruvi, Trainer Road o tutto quello che volete. Una delle cose su cui Zycle pone più attenzione è la facilità di utilizzo e di montaggio dei propri prodotti. Non fa eccezione lo Z-Drive, infatti all'interno della scatola si trova semplicemente il corpo del rullo staccato dai due piedini. I due piedini si attaccano super velocemente utilizzando 4 brugole, e oltre a questo all'interno della confezione abbiamo gli adattatori per il piano passante sia da 9 mm sia da 12 mm più quelli per il quick release, il trasformatore per collegarlo alla corrente, un cavo USB per collegarlo al computer e appunto un piccolo manuale di istruzioni e quelli che sono gli sconti per le applicazioni Be-Cool, ma anche un altro paio di applicazioni un po' meno conosciute ma che comunque permettono di allenarsi diciamo gratuitamente per qualche mese. Essendo un rullo diretto non prevede che sia incluso nella confezione il pacco pignoni. In questo caso abbiamo montato un pacco pignoni a 12 velocità.
Il corpetto dello Z-Drive è un corpetto Shimano, non è un corpetto XD e non è un corpetto microspline, e va a permettere di montare cassette pignoni da 9, 10, 11 velocità o appunto 12 velocità come in questo caso. A prima vista, come potete vedere, il rullo è molto semplice. Abbiamo i due piedini e la base che sono in metallo piuttosto pesanti. Il rullo in totale pesa 17 kg, mentre la cover che va a coprire le parti meccaniche è in plastica. Questa non ha una grandissima idea di solidità, ma in realtà non serve nient'altro che andare a coprire, quindi in questo caso non deve andare a proteggere troppo. Il rullo rosso che vedete qua è il volano vero e proprio del rullo, con la cinghia di distribuzione ben in evidenza. A me piace molto perché va a creare una specie di aureola attorno al pacco pignoni che gli dà un po' una sensazione di qualcosa di molto tecnologico. Questa è la mia opinione. Dall'altra parte c'è anche una comodissima maniglia che permette di trasportarlo. È un po' come se fosse una manopola di una mountain bike che permette di portare il rullo facilmente da una parte all'altra, una cosa che non in tutti i rulli diretti si trova, appunto la facilità di trasporto. Le dimensioni sono abbastanza compatte, è un rullo piccolo per essere un rullo diretto, ma quello che a me piace molto è il fatto che va a posizionarsi sotto alla bicicletta, sta molto centrale, non indietro come capita con altri rulli, e questo permette anche di avere una maggiore stabilità. La stabilità è buona, non ottima. Quello che mi piacerebbe di questo rullo è che Cycle introducesse, come avevamo visto nello Z Pro, i piedini posteriori che si allargano ancora di più, perché nell'utilizzo, quando si vanno a spingere veramente forte nella fase di sprint, magari quando si fanno dei lavori particolari, un po' si tende a traballare e il rullo si muove un po' più di quello che dovrebbe essere il dovuto. Sullo Cycle Z-Drive si possono utilizzare sia bicicletta da strada sia mountain bike. Variare la sua altezza è molto semplice. Basta andare a svitare le 4 brugole che tengono i piedini e fissare i piedini orizzontalmente, quindi con il rullo più basso se si vuole utilizzare una bicicletta da strada, oppure si vanno a fissare i piedini verticalmente, quindi si rialza il rullo se si vuole utilizzare una mountain bike con ruote da 29. Una volta fissati i piedini, il rullo è praticamente pronto per essere utilizzato. Basta montare una cassetta sul corpetto, scegliere i giusti adattatori per il proprio perno della propria bicicletta, montare la bicicletta, fissare il perno e sei pronti a partire. Lo Cycle Z-Drive funziona con un trasformatore 12 volt. Sulla parte posteriore c'è sia l'attacco per la corrente sia un piccolo LED. Quando si collega il rullo alla presa di corrente, il LED diventa verde. Quando il rullo prende il collegamento Bluetooth o ANT Plus con un device come può essere un PC oppure un tablet o uno smartphone, questo LED diventa azzurro. Quello significa che il rullo è collegato a un device elettronico. Quando si inizia a pedalare si inizia a sentire anche la fluidità di come lavora questo rullo. Una cosa che a me non è piaciuta particolarmente è il fatto che non si possa calibrare, non perché non sia preciso, ma perché comunque soprattutto quando si utilizza con app come può essere Zwift, dove andare a calibrare il rullo esattamente per quell'applicazione è qualcosa che è abbastanza importante. Nonostante questo, Cycle dà una precisione del 2,5% per questo rullo. Vuol dire che se il rullo ci fa andare a 100 watt, quindi in modalità erga bloccato a 100 watt, noi stiamo spingendo tra i 96 e i 103 watt. Non è una precisione assoluta. Allora, io l'ho utilizzato in combinazione con i pedali Garmin Rally R200, quelli con power meter integrato, e ho visto che le due potenze si equivalevano. Il rullo, come un po' tutti i rulli diretti, va un po' a sovrastimare la potenza, diciamo che va a segnare tra i 5 e i 7 watt in più, ma soprattutto è preciso quanto basta per effettuare un allenamento diciamo anche intensivo, diciamo anche per fare dei lavori di qualità indoor.
Io l'ho utilizzato sia con la cassetta da mountain bike, ma per la maggior parte del tempo mi alleno utilizzando la mia bicicletta da strada. Ho montato la stessa identica cassetta che utilizzo sulla bicicletta da strada, quindi l'ho tolta dalle ruote, l'ho montata sul rullo e non ho dovuto toccare minimamente la regolazione del cambio. Questo significa che le distanze del rullo sono fatte molto bene. Con la bicicletta da strada, quando andavo a smettere di pedalare, c'era un po' come un piccolo risucchio della catena. Con la mountain bike non mi è successo, questo secondo me era dovuto soprattutto perché la cassetta della bicicletta da strada che ho utilizzato era abbastanza vecchia e consumata e quindi creava dei problemi. Durante il primo utilizzo, dopo aver montato la bicicletta sul rullo, ho pedalato senza collegare il rullo a niente per una decina di minuti per dargli modo al volano e alla cinghia di scaldarsi, perché comunque quando fate i vostri allenamenti sui rulli ricordatevi sempre di utilizzare 10 minuti per scaldare voi stessi, ma per scaldare anche il rullo. Dopo 10 minuti l'ho collegato a un'app. Ho scelto di utilizzare Zwift come prima app per il test di questo rullo perché è quella che utilizzo di più, quella con cui mi alleno più spesso, e quindi ho voluto utilizzare una piattaforma che conosco molto bene. Come ho già detto, purtroppo lo Z-Drive non permette la calibrazione su Zwift. Magari in futuro i ragazzi di Cycle andranno a migliorare il software e andare a permettere la calibrazione anche con Zwift. Appena ho acceso Zwift sono passati veramente pochi secondi dal momento in cui ho lanciato la ricerca e al momento in cui la app ha trovato e riconosciuto il rullo, sia con standard Bluetooth sia con standard ANT+. Quindi il collegamento è veloce e immediato e soprattutto regge molto bene. In un mese e mezzo di test io non ho mai sentito disconnessioni utilizzando sia Bluetooth sia ANT+. Nel caso, per esempio, facciate gare su Zwift o comunque su altre piattaforme di gioco, Cycle cosa ha introdotto? Ha introdotto che nella parte posteriore c'è una porta USB che si collega direttamente al PC. Questo per andare proprio a evitare qualsiasi perdita di collegamento durante le gare. Se voi siete in gara e state per vincere la vostra categoria allo sprint, ma in quel momento c'è un calo di connessione Bluetooth tra il rullo e il vostro PC, perdete quei 30 millesimi di secondo e non vincete. Con il cavo USB di collegamento diretto invece questo non succede. Per questo Cycle ha voluto proprio mettere un collegamento via cavo, che sembra una cosa un po' desueta ma molto interessante per chi utilizza questo rullo proprio per competere online. Dopo averlo provato con Zwift l'ho provato con BeCool. Con BeCool la connessione è ancora più veloce proprio perché diciamo BeCool è il software dedicato espressamente a Cycle. Un altro punto diciamo non proprio a favore di questo rullo è il fatto che non abbia una app dedicata, quindi per farlo funzionare bisogna collegarsi a una piattaforma di allenamento di gioco online come Zwift, BeCool, Ruvi. Non c'è una applicazione che possiamo scaricare per esempio sul nostro smartphone per allenarci direttamente con lo Cycle senza praticamente pagare. Però appunto abbiamo all'interno della confezione 3 mesi gratuiti con BeCool e questo già è qualcosa che ci dà una mano. Parlando di allenamento, naturalmente uno degli utilizzi che facciamo di più, soprattutto nel periodo invernale con i rulli diretti, soprattutto chi compra un rullo diretto lo acquista perché vuole allenarsi in maniera qualitativamente alta, quindi utilizza molto spesso la modalità erg. Cos'è la modalità erg? La modalità erg è quella in cui viene ignorato completamente quello che accade sullo schermo, quindi se per esempio siamo su Zwift e vediamo la salita, se siamo in modalità erg e il nostro piano di allenamento in quel momento ci chiede di spingere 100 watt, anche se siamo in salita il rullo ci farà spingere 100 watt, mentre se siamo in discesa ma l'allenamento ci chiede di spingere 300 watt, noi faticheremo come delle bestie anche se quello che vediamo sullo schermo è il nostro avatar che va in discesa. Quindi la modalità erg è proprio quella che permette di allenarsi seguendo le zone di potenza. Una cosa che mi ha fatto particolarmente piacere di questo rullo è che quando magari si smette
smette di pedalare per qualche secondo e quindi il wattaggio scende così tanto da farci uscire dalla modalità erg, per ritornare all'interno del range corretto. Non diventa durissimo come succede con altri rulli, ma in realtà permette una pedalata fluida per salire di wattaggio e quindi ritornare all'interno del range erg senza troppi problemi. Parlando sempre di modalità erg, anche quando si va a spingere wattaggi molto elevati, la pedalata è fluida e il rullo segue abbastanza velocemente i cambiamenti di wattaggio. Quindi se durante un allenamento dobbiamo passare da 250 watt magari a 400 watt per anche 10 secondi, quel passaggio è abbastanza immediato. Ci mette forse un secondo di ritardo rispetto a quello che è il tempo che c'è sull'applicazione, ma comunque si riesce ad allenarsi molto bene. Allora, il rullo Cycle è uno di quelli economici per essere un rullo diretto. Diciamo che costa 699 euro al pubblico, che per questa tipologia di rullo non è tantissimo, si pone nella parte bassa della classifica. Diciamo che sotto i 650 euro c'è veramente poco per questa tipologia di rullo. È un rullo che personalmente ritengo veramente adatto per un amatore medio, perché non è quel rullo super top di gamma che permette di fare wattaggi super elevati, permette di fare degli allenamenti super precisi al milliwattaggio, ma permette di allenarsi in maniera concreta e soprattutto in maniera qualitativa. È un rullo semplice da usare, semplicissimo da usare, direi. Non bisogna fare praticamente nulla, non bisogna calibrarlo, basta mettere la bicicletta sopra il rullo, partire e andare a iniziare a pedalare. Quindi è sicuramente uno dei rulli più indicati per chi vuole fare un primo passo all'interno del mondo dell'indoor training, per chi magari si allena 2-4 volte alla settimana sui rulli in inverno e anche con la bella stagione preferisce fare i lavori di qualità sul rullo indoor per togliere tutto quello che sono gli agenti esterni, maltempo, traffico, variazioni del dipendenza della strada. Quindi, riassumendo alla grande quello che è questo rullo, è un rullo molto semplice da usare, un rullo qualitativamente elevato, stabile, un rullo che io consiglio appunto a un amatore medio proprio per la sua facilità di utilizzo e anche per il suo costo che non è troppo elevato. Per il resto ditemi voi quando lo proverete e niente, io vi saluto come al solito lasciandovi con i 3 consigli finali, che sono sempre gli stessi, ovvero iscrivervi al canale cliccando sul bottone rosso qui in basso, mettere un bel like a questo video e soprattutto gas aperto anche indoor. Alla prossima! Grazie.